Un carnevale d'eccellenza, perché a Chiaramonte Gulfi non è che ci sono i carri, a Chiaramonte Gulfi costruiamo carri allegorici. Chiaramonte è una tradizione che va oltre i 40 anni, Chiaramonte è un paese che da sempre ha creato queste bellissime opere artistiche che coinvolgono tutti i nostri giovani, che da un paio di mesi sono qui tutte le sere a lavorare per offrire alla cittadinanza chiaramontana, ma a tutta la provincia di Ragusa, mi permetto di dire oltre provincia, è un evento veramente ormai diventato tradizione nel panorama siciliano. Non vi è dubbio che il carnevale parte da Serafina Amabile Questella, abbiamo una tradizione che va oltre la nostra piccola cittadina e noi stiamo lavorando, devo dire io sono qui semplicemente a godermi questa bellissima serata, vengo a controllare, ma qui il merito è tutto dei ragazzi che hanno voluto fortemente questa bellissima manifestazione, quindi loro stessi si sono messi in moto per poter realizzare, progettare, contribuire positivamente alla realizzazione di questo evento. Qui c'è energia positiva, qui c'è il futuro delle piccole comunità, qui c'è Chiaramonte. Noi avremo quest'anno la novità della sagra effettuata anche la domenica 2 marzo a mezzogiorno e si effettuerà anche la sagra il lunedì sera, così come da tradizione. Ma la cosa bella è che in tutto questo non concorrono solo i carri, ma tutte le maestranze, le sarte, chi fornisce la luce, tutti i meccanismi. Insomma, c'è un paese che collabora oltre a tutte le istituzioni, a partire dal prefetto e passare dalle forze dell'ordine, il questore, il colonnello dei carabinieri, che concorrono assieme a noi a darci la sicurezza per un evento sicuro. Ricordiamo le date del Carnevale 2025. 2, 3, 4 a Chiaramonte Gulfi. Provincia è l'unico carnevale, quello che è riconosciuto come il miglior carnevale degli Iblei, e non per nulla. Come vedete qua si lavora, ci sono più di 100 ragazzi che sono impegnati nel costruire questi carri, nel fare i costumi. Non è solo il carro, c'è anche i gruppi mascherati, ogni carro ha un tema. Questo, come vedete, si intravede un pagliaccio, già siamo in una fase avanzata, dalla prossima settimana verranno colorati e prenderà corpo il carro. Insieme al carro ci sono i gruppi e quindi ci sono tante sarte, tante persone, tutte che lavorano per far sì che questo carnevale sia molto bello e molto partecipato. Ci sarà un momento di festa, ma ci sarà anche un momento per gustare alcuni prodotti tipici di questo borgo. Sì, ci sarà la sagra della salsiccia sia domenica che il lunedì. Quindi se venite a mezzogiorno di domenica si potrà degustare lo stufato, invece il lunedì c'è la sagra della salsiccia, ma Chiaramonte è molto conosciuta per i suoi prodotti tipici e importanti. Si ci può divertire, si balla tutti insieme, lo spirito è quello di stare insieme, ballare in piazza, e con i carri e con le coreografie c'è anche lo spettacolo da vedere. Si potranno visitare i musei, si potranno vedere la bellezza di Chiaramonte con i suoi monumenti, con il corso nuovo che è stato rifatto da poco. Il paese è molto bello ed accogliente, io vi invito, chi non c'è venuto, chi c'è stato lo conosce e torna facilmente e con piacere. 2, 3 e 4 vi aspettiamo a Chiaramonte domenica, lunedì e martedì per vivere insieme un momento di gioia, un momento spensierato. A Chiaramonte si può venire sia le famiglie sia i giovani, cioè si ci diverte tutti.